經常 spesso o o olio ho ok jo vecchio vecchio stile 上 sopra una volta uno l'un l'altro cipolla in linea solo onto aperto 開幕 apertura 工人 apertamente 打開 aprire 操作 operare 操作 operazione di opinione 對手 avversario 機會 opportunità opporsi contrario avversario 對面 di fronte 反對 opposizione 選項 opzione diano o chengzi arancia dingo ordine putong ordinario 器官 organ organo organizzazione organizzare organizzato 起源 origine originale originale originariamente 其他 altro 除此以外 altrimenti 應該 dovrebbe 我們的 nostro 我們的 nostro 我們自己 noi stessi 出來 戶外 all'aperto 外 all'aperto 外 esterno